La luna nera La luna La papissa La torre Il giudizio A bianco alto La torre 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 Gianni, c'è una piccola estate piatto. Sì, c'è una piccola estate piatto. Sì, c'è una piccola estate piatto. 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 Sì, che vende? Come vi chiamate? Mara Martino Sì, non avete concorrenza, solo voi due invece, sai gli affari che fate? No, no Questa è una cosa giusta Dove ci sono raggiato Era buono, era piccolo No, no, no No, no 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 Francesco Massimo Mario No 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.